L'alfa e l'omega, di Ciro imperato. Le stelle mi fiaccano, ma addolorano e nemmeno più riesco a vederle. Son buie, spente, prive di ogni colore, chiuse da questi bagliori inutili d'un uomo che più non sopporto. La mia tristezza mi sfinisce sul far della sera e al mattino, se non ti vedo, se non t'abbraccio, almeno un'ora prima di morire. Tu sei la mia vita ed io la tua morte. Tu sei tutto quello che io voglio ed io tutto ciò che tu non vuoi. Noi siamo come l'alfa e l'omega. Tienimi per mano, ti prego, almeno per quest'ultima volta. La mia sofferenza è scritta lì, tra le parole che non t'ho mai detto, tra i baci che non t'ho mai dato. Non mi abbandonare, ti prego. Troppe volte t'ho chiamata, troppe volte non mi hai sentito e troppe volte t'ho aspettata in vano, mentre tu, nuda, indifesa, soffrivi tra il finto braccio del tuo ultimo amore assassino.